Tre lavoratori completamente sconosciuti al fisco trovati durante i controlli amministrativi all'interno dell'evento Pride Village a Padova. La polizia ha individuato i due punti di ristoro dove erano a lavoro tre persone senza però avere un regolare contratto di impiego. Si tratta di un bengalese, un romeno e un italiano impiegati completamente in nero. Per i due chioschi di somministrazione di cibo e bevande è scattata così la sospensione delle attività, oltre al pagamento di quasi 2.000 euro di multa per ogni lavoratore in nero presente. Per riaprire le attività, i titolari dovranno inoltre pagare una sanzione di 2.500 euro. I controlli della polizia sono stati messi in campo insieme alla polizia locale e all'ispettorato territoriale del lavoro. L'attività rientra infatti nei servizi di vigilanza e controllo pianificati dal questore di Padova per assicurare il pieno rispetto della legalità durante lo svolgimento della manifestazione, tutelando i lavoratori in primis e la sicurezza di quest'ultimi e degli avventori. Il Pride Village si dissocia da queste attività irregolari trovate all'interno della kermesse e sulla vicenda fa chiarezza con una nota nella quale si precisa come i due esercizi sanzionati non siano attività gestite direttamente dalla manifestazione, ma spazi affidati ad operatori esterni. Tutte le attività gestite direttamente dal Pride Village invece sono risultate regolari nei controlli svolti.